Pietà te tua quaesumus Domine, nostrorum solve vincula peccatorum, et intercedente Beata Maria, semper Virgine, nos famulos tuos in omni santitati custodi. Per Cristo, Domino nostro. Amen. Per Cristo, Domino. Per Cristo, Domino. Per Cristo, Domino. Come, Domino. per i miei mezzi, mentre puoi. Grazie a tutti. e per la fede della santa iglesia catolica. Spero di cuore di cuore di rei e che gli ditevi che morì a suo servizio, ma prima al di Dio. Pido vostro perdone e vostra bendizione. Oggi mi darai una dicha maggior che la che nessun mortale potrebbe darmi mai. Armate, poi, di valore, e non temi a fare il tuo lavoro. Se toman! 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 Miserere miti domine, secundum miseratium montum. e non erro! Se toman! Aaaaaah!